E allora buona serata al pubblico, semifinali Crese League, Barlala in completo bianco contro Excalibur in rosa nero, dirige l'incontro il signor Cernigoj, guardaline Royaz dalla parte opposta, lato panchine e qui sotto Popolla vicino alla tribuna. Subito Maio per il primo spunto della partita, arriva l'opposizione del giocatore in maglia 3 Simone Farelli, tempi da 25 minuti, supplementari da 6 ed eventualmente rigori, tempi uguali al Crese Cup che ieri ha visto l'epilogo col successo di Edil New sulle gomme Marcello, che va verticale attardandosi un po', e allora Mujesan in pressing favorisce il recupero di Sabaki che va a puntare Scocchi, il sinistro, palla alta, subito buon ritmo e un discreto numero di emozioni, stavolta Excalibur a sfiorare il vantaggio, si resta però sul punteggio di parità 0-0 con Vercon in possesso. Daniel Ciave, Geroni va da Scocchi sulla destra, incontro Gelsi, pallone lungo ancora per Palin che prova a pizzicare di testa e arriva il vantaggio del Barlala. Non riesce ad opporsi fisicamente Farelli, Palin prende posizione, pizzica il pallone e mette fuori causa Messina. 1-0 Barlala, sesto minuto e 30 secondi. Gran palla davvero in profondità, bravissimo però Palin, bastava pettinare il pallone, lo fa benissimo. Adesso Gelsi di nuovo. Chiude troppo il destro. Si allontana da Scocchi, c'è comunque Gelsi pronto per la chiusura, recupera ancora Denis Gelsi, che poi vede Maio, lo serve in corridoio, gran palla di Gelsi per Maio, che piega le mani a Messina, che forse si aspettava il tiro sul secondo palo. Parte questo mezzo esterno che inganna il portiere di Excalibur. 2-0 Barlala, minuto 15. E comunque gran parte del merito, anche se il gol l'ha fatto Maio chiaramente, va ascritta a Denis Gelsi, molto molto attento e lucido nel pescare il corridoio giusto per il compagno. Gelsi con l'esterno, forse il primo errore della sua serata, poi va subito a recuperare con grande caparbietà e slancio. Ancora Gelsi di prima per Palin, con un altro passo il Barlala in questo primo tempo, 20° minuto. Gelsi suggerisce, Palin finalizza, 3-0. Ancora Gelsi che avvia e rifinisce per i compagni che là davanti veramente sono quasi al 100% di realizzazione. 3-0 adesso per Excalibur, inizia a mettersi abbastanza male, c'è bisogno di una reazione, di una risposta. Tanto siamo a 1 minuto oltre il 25°, basta così per il primo tempo, dice Cernigoj. Barlala 3, Excalibur 0, primo tempo ai limiti della perfezione per i bianchi. Allora cenno d'intesa dell'arbitro, il signor Cernigoj, con i portieri Messina e Vercon, tutto pronto per il secondo tempo. Excalibur chiamata a rimontare 3 reti per pareggiare i conti. 3-0 Barlala, infatti all'intervallo. Palin, Maio, Palin, questi i marcatori. Dragan Pusic su Scocchi che però intercetta, capisce tutto, allora Maio può ripartire, attenzione a Maio che ha spazio, serve Palin, Palin su Messina, riesce a trovare la tripletta personale, e se questa è la partenza di ripresa, insomma, 4-0 Barlala, 50 secondi appena sul cronometro. E tripletta quindi di sua sentenza Palin, che per il calcio a 7 è veramente una garanzia, specialmente quando si trova tu per tu col portiere avversario. Stoppa subito le intenzioni di corsa del 2, che va adesso con la rimessa laterale da Mujesan, che controlla, e da bomber vero qual è riesce a difendere dall'attacco di Geroni e a scaricare di potenza e precisione il primo gol di Excalibur. 1-4 la situazione, 2:30 sul cronometro. È arrivato almeno un episodio che può dare nuova linfa alle speranze di rimonta di Excalibur. Salita ancora ripida, lunga, ma insomma tanto un gol è arrivato. Ciave calibra verso Maio, anticipo buono di Ciarmatore, Stipancic finta per un attimo il tiro, si avventura con 2 giocatori addosso, costretto a tornare su Ciarmatore che cerca il destro, Geroni ribatte, ancora Stipancic per Mujesan, la palla passa, Vercon evita il secondo gol di Excalibur. Adesso Mujesan, secondo palo dal corner per Stipancic, irraggiungibile per il 6, sempre 1-4 per il Barlala.
Pallone a metà strada tra un controllo in corsa e un assist a Mujesan. E allora Geroni ferma tutto e riparte. Ciave. C'è Palin corto, va da Maio. Un po' più in qua, Maio punta l'avversario, cerca il suo mancino, lo chiude. La palla passa tra Cermatore e Stipancic. E Messina rimane di sasso. 5-1 Barlala. Minuto 5:30 della ripresa. A spezzare dopo appena un paio di minuti le velleità di rimonta di Excalibur. Arriva questo gol che può essere pesante. Prova a riportare in avanti i suoi. Bella la frenata su Gelsi 2 volte. Tocco dentro per Mujesan. Gelsi è sempre sul pezzo e intercetta. Palina adesso, tocco di ritorno per Scocchi che può andare a referto e ci va con un proiettile sul primo palo. L'unico spazietto disponibile lo trova scheggiando il palo. Gol del capitano Scocchi. 6-1 Barlala. E break pesante nell'economia della qualificazione alla finale di domenica. E ora esce Palin con grande gioia dalla panchina, che va a congratularsi con lui. Entra Daniele Bosco. Recuperare 5 gol a una squadra così compatta non è cosa da poco. Stipancic prova a iniziarla lui. Vercon si salva poi di testa. Cermatore. Mujesan scarica con tutta la potenza che ha il corpo la doppietta personale e vale la seconda rete per i suoi. 6-2 per i bianchi adesso la situazione. 8° minuto del secondo tempo. Andandoci di grande carica, con grande furia agonistica, Mujesan è andato più duro rispetto all'avversario che ha avuto la peggio, il portiere Vercon, per cui pausa forzata. Speriamo chiaramente possa riprendere il suo posto tra i pali della porta del Barlala. 16:30 sul cronometro. Sabacchi sul punto di battuta. Mandorino e Bosco in barriera. Arriva anche Maio. Arriva il fischio dell'arbitro. Sabacchi col destro, il tiro che indovina il palo alla sinistra di Vercon. -3 Excalibur. Sono ancora 8 minuti più recupero da giocare, quindi almeno una decina presumo. Forse una leggerissima deviazione della barriera, ma gol totalmente di Aymen Sabacchi. Rimessa lunga verso Mujesan, attenzione, controllo e gol di Matteo Mujesan. Tripletta per lui e dalla 6-1 siamo 6-4. 18:30 sul cronometro della ripresa. Può ancora esserci partita. Sembra avere un po' staccato la spina il Barlala dopo il +5. Sembrava ormai aver dato la qualificazione, ma con questa squadra contro Excalibur non bisogna mai dare per vinta la partita. Arriva il fischio di Cernigoj. Parte Mandorino col sinistro, leggera ma decisiva deviazione della barriera che spiazza Messina e dà il +3 in un momento decisivo del match al Barlala. 7-4 adesso la situazione. E intanto esce Maio con l'ingresso di Wolf per poter sfruttare la sua statura. Cercando Mujesan, duello con Geroni. Sponda di petto per Tuberoso. Mandorino lo ferma, lo anticipa e arriva dopo 30 minuti e 30 secondi di questa ripresa il triplice fischio di Cernigoj che certifica la qualificazione del Barlala alla finalissima di domenica, ore 21:30. Superato 7-4 Excalibur che era arrivato a -2 dalla grandissima rimonta dal 6-1 al 6-4, ma poi subito il gol nella parte finale di gara ha visto spezzate le velleità di recupero. Tra pochissimo Brada Impex in maglia grigia, Ops Beer Shop in maglia bianca.